Ah, guarda sto facendo le domeniche faccende Le domeniche faccende Le faccende Le domeniche, le domestiche faccende Le faccende domen... Guarda che cosa ho trovato Da epi casa, non so se ce l'hai pure tu Dove cazzo vivi tu? Non lo so Però è la salvezza Guarda, io manco sapevo che esistevano Se cazzo di cose, questa qua è la copri Lavatrice Siccome la mia è tutta rovinata Ammuffita, marcia Che più ne ha più ne metta E se ne metti Fa piacere sempre Comunque E questa qua in pratica ti risolve tutto Perché ti copre tutta la lavatrice Ed è anche bella esteticamente L'ho scoperta adesso Non sono ancora una casalinda come si deve E quindi niente Domani arriva mia mamma a casa E... Sto facendo una pulizia profonda anche per questo E stranamente Anche il porco si dà da fare Mentre mangia il merdammer Giusto? Merdammer Ho le mie tappine Vergognati Grazie mille Grazie mille